V1 Anonymous aka LordShadowFamilia Belli scatto crew contest BITCH AN Family Fuori dagli schemi Fuori dagli schermi Lontani da sti scemi E' meglio che ti fermi Affermano di essere il meglio Men mi fanno pensare che forse è meglio Se smetto di scrivere smetto di incidere Sta gente non lo sa cosa vuol dire vivere Vivono senza ridere Criticano esperienze senza prima viverle Sembra impossibile Salite ripide mi spingo fino al limite Mi sanguina di ridere liricalmente il leader Ehi ehi odio sti fake Mi sveglio a colazione joint e core flakes Sto al tappeto mayday dopo due bombe di silver aids I kill myself tipo carcoupé Trovo il nirvana dopo un ginger Ehi ehi con manza va Prendo a calcio strumentali Floro bandamma e sorry madam BAM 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 V1 Punisher Anonymous Lord Shadow Famiglia Supporta Questa merda stronzo